Buonasera e ben ritrovati nuovamente dal Museo del Risorgimento di Faenza. In questa splendida cornice incontriamo gli imprenditori, parliamo di economia ma non solo. Oggi abbiamo ospite Lara Foschi, che è intermediaria specializzata in consulenza e ricerca per le imprese, in particolar modo in garanzie, finanziamenti e fideiussioni. Una professione abbastanza complessa, almeno da come ho spiegato il titolo, no? È complessa sì, però ci vogliono delle basi solide e conoscenza ed esperienza. Io da più di 15 anni che mi occupo appunto di seguire le imprese in questo senso e ho collaborazioni sia in Italia che all'estero. Imprese di che tipo, di quale dimensioni? Allora, le imprese diciamo che dall'artigiano, dal commerciante fino alla grande industria. Quindi chi è che si rivolge a Lara Foschi, allo studio Foschi? Quando le imprese faticano ad ottenere liquidità o non ottengono la liquidità sufficiente dalle banche con le quali lavorano. Ebbene, ho gli strumenti sia finanziari che alternativi complementari che possono sopperire l'esigenza dell'impresa, in totale sinergia con le banche e i canali con le quali l'impresa ha i rapporti. Le banche però di solito non danno garanzie se non ne ricevono, quindi ci sono dei canali alternativi? Ci sono dei canali specializzati, sia in Italia che all'estero, che intervengono proprio a dare supporto all'impresa a livello di garanzie. Quindi fondamentalmente un'impresa si può rivolgere a Lara Foschi per ottenere una sorta di finanziamento per un ampliamento della società, dell'azienda, del capannone, è così? Non solo per risolvere un problema, per uscire da un momento di stallo, per andare a definire posizioni che impediscono all'impresa poi di continuare la propria attività in maniera serena. Di cosa hanno bisogno oggi le imprese principalmente? Le imprese hanno bisogno di una consulenza reattiva, significa che hanno bisogno di figure professionali come la mia che intervengono in maniera mirata alla risoluzione del problema e in modo veloce, cioè tempi certi e tempi veloci. Quindi non basta rivolgersi alla banca e dire ho bisogno di 100.000 euro per questo progetto, meglio avere il consulente intermediario che appunto gestisce il progetto a 360 gradi. La banca fa il suo ruolo e nulla da dire, però rivolgendosi a un consulente specializzato potrebbe ottenere anche contributi e agevolazioni al di fuori del finanziamento stesso. Dal punto di vista economico come se la stanno passando adesso le aziende dopo un lungo periodo di pandemia ancora non completamente risolto e quello che succede in giro per il mondo, anzi alle porte dell'Europa? Allora, le imprese hanno, come dicevo prima, bisogno di figure professionali come la mia perché la vulnerabilità dei tassi, il clima impazzito, guerra, pandemia hanno messo a dura prova le nostre imprese. Conviene oggi investire, cioè rischiare qualcosa in più? L'economia può tirare tra qualche mese? Allora, dipende sì, anche a livello di esportazioni le nostre imprese possono essere seguite in maniera a 360 gradi. Perché un professionista, penso all'avvocato, le aziende hanno l'avvocato, il commercialista, il consulente in genere, deve rivolgersi anche a Lara Foschi per avere un qualcosa in più, per avere una strada più lineare? Perché potremmo essere in perfetta sinergia in quanto le sue conoscenze con le mie competenze potrebbero risolvere effettivamente il problema dei loro clienti e non solo. Il professionista, grazie al mio intervento, fidelizza il cliente. L'intermediario finanziario, appunto come Lara Foschi, che ci parla di garanzie di fideiussioni, lavora un po' con tutto il mondo, no? Anche all'estero. Sì. L'Italia è un po' più legata, un po' ristretta rispetto ad altri stati europei? Allora, diciamo che in Italia siamo un po' vecchi. Però fortunatamente ci sono delle strutture che hanno capito il problema delle imprese e si può intervenire proprio all'interno del problema. Quindi a volte è più facile trovare fondi europei che fondi e sostegno da banche locali, banche territoriali? Ma anche a livello, cioè le garanzie si possono trovare in Italia, però quando vediamo che si fatica in Italia abbiamo anche l'Europa che ci dà una grande mano, sia a livello finanziario che a livello assicurativo. Con chi è più facile dialogare? Con le banche italiane o con le banche estere? Le banche grandi o le banche piccole?
Dunque, con le banche, dico la verità, io ho ottimi rapporti con banche italiane e con banche estere. Poi ci sono le banche estere che intervengono in quella fase dove le banche italiane un po' scricchiolano. Le prospettive nei prossimi mesi quali possono essere per le imprese? Prima dicevo, è il momento di rischiare, di investire, di sviluppare qualche progetto, o consigli di frenare, di aspettare magari dopo l'estate? Allora dipende la tipologia di progetto, dipende la destinazione del progetto, però la ripresa ci sarà e speriamo quanto prima. Ci sono imprese che soffrono di più, in settori che soffrono di più, o in realtà se il management è in gamba, se i consulenti sono giusti, tutte le imprese possono andare bene? Allora, in questo periodo storico i settori, diciamo, che soffrono di più sono il tessile, il chimico, i servizi, perché con l'embargo, con le restrizioni, con tutto quello che è purtroppo quello che avviene in questo periodo, le nostre imprese sono un po' penalizzate in questi settori. Possiamo fare anche qualche esempio pratico, tecnico di come funziona la consulenza intermediaria appunto di Lara Foschi? Se io ho bisogno dei famosi 100.000 euro per fare un esempio, mi rivolgo al consulente intermediario, cosa fa poi il consulente? Si rivolge a più banche, una banca sola, chiede già qualche garanzia d'impresa? Come viene analizzata la figura dell'azienda? Le banche sono molto rigide, hanno degli schemi, no? Dei rating. Allora, la prima cosa che chiedo alle imprese quando si rivolgono a me è chiedo quello che hanno risposto le proprie banche. Dopodiché ho i miei canali. Quindi è già un secondo passaggio. È un secondo Raramente step. uno viene subito dalla Lara Foschi. Sì, questo sì. Prima va in banca e la banca gli dice di no. Quindi prima va in banca, poi va dal commercialista o dall'avvocato e poi dopo viene da me o è il professionista che si rivolge a me. Perché io banche, con l'esperienza e con la rete che mi sono creata negli anni, so quali banche possono finanziare quell'importo, quel progetto o risolvere quel problema per quel settore, per quello specifico settore. Non solo, se io vedo che il canale bancario non gradisce, ho anche poi canali extrabancari che dove l'impresa può ottenere liquidità. Alla fine però serviranno pur sempre quelle garanzie di cui dicevamo prima, quell'apporto che possa essere un piccolo capitale, un patrimonio aziendale da mettere a garanzia di questa richiesta. No, assolutamente, perché i miei strumenti evitano proprio all'impresa di bloccare i risparmi o di bloccare i propri beni. Quindi, perché ci sono gli strumenti, ripeto, sia a livello finanziario che assicurativo esistono e quindi è meglio usarli. Quindi ci lascia molte curiosità, Lara, perché è molto interessante queste prospettive, anche perché la guerra impresa-banca sta continuando, che si era un po', diciamo, calmata forse per la pandemia, però mi sembra che ancora le imprese siano in difficoltà monetaria, di liquidità, insomma. Sì. Sì, è la cosa principale. Sì, in più cominciano ad avere problemi di un altro tipo, infatti per quello che la consulenza deve essere proprio veloce e mirata alla risoluzione del problema. In questo tipo di consulenza c'è anche un passaggio in più a favore dell'azienda per dire attenzione a lavorare con alcune imprese in alcuni settori o no? Allora, dopo ci sono altri prodotti che permettono all'impresa di monitorare i propri clienti, sia all'Italia che all'estero, ma questo è un altro discorso perché poi si va nella polizza del credito, proprio è un discorso meramente assicurativo, però gli strumenti ci sono. C'è un limite di questi finanziamenti che vengono apportati alle aziende o si possono chiedere anche cifre notevoli? Sì, assolutamente, non c'è limite. A seconda naturalmente della dimensione aziendale e del progetto. Esatto. Quanto conta il progetto per avere un finanziamento? Beh, il progetto sia un bel progetto fatto bene e si trova poi la banca oppure un canale extrabancario che poi andrà a finanziare il progetto. E come intermediaria lavori anche nel progetto, nella sistemazione del progetto? No, io mi occupo di trovare e di ricercare la liquidità. In base al progetto. Nelle condizioni il progetto lo migliori deve per fare cliente. il professionista. Sì, assolutamente. Che sia l'architetto, il commercialista, l'avvocato, a seconda. Ognuno il suo, diciamo. Ognuno il suo. E invece a livello di professionisti, con quali professionisti lavori? Qui siamo all'interno naturalmente di un capitolo di BNI, immagino che ci sia una squadra di collaborazioni dietro. Sì, assolutamente sì, ognuno per il proprio settore, però io devo dire che soprattutto nel capitolo Maiolica i professionisti ci sono e valgono veramente.
E poi dopo a livello lavorativo ho varie figure, perché poi ho anche figure specializzate tecnicamente per quel tipo di problema o quel tipo di condizione che mi si pone. L'ultima curiosità, Lara, riguarda il territorio da dove parti, che lavori da Cesenatico, giusto? Cesena. Da Cesena. Ci sono differenze fra Romagna Nord, Romagna Centro, Romagna Sud, le grandi città, penso, Rimini o Ravenna, e magari le cittadine più piccole come Forlì in Popoli? Sì, ci sono differenze, allora sia in Romagna che in Emilia Romagna, che in Italia che all'estero, ma il mio lavoro mi piace proprio per questo. E diciamo, le avventure più belle in quali territori vanno? Partendo dalla Romagna o... La Romagna, la Romagna è la mia terra, quindi la Romagna sono attaccatissima, e devo dire che bellissime esperienze le ho avute al sud come al nord, e ho trovato veramente imprenditori capaci e che meritano tutto il supporto. I problemi più grossi che si sono verificati invece? I problemi più grossi che si sono verificati noi li chiamiamo un po' in corsa, cioè problemi o quelle cose non dette che poi escono a pratica ormai al 70% lavorata, quindi però fa parte del nostro lavoro. Grazie a Lara Foschi per essere stata con noi in questa prima parte. Chi vuole rivolgersi allo studio Foschi? Studio d'Ambrosio Foschi e via Madonna dello Schioppo 67 a Cesena. Torniamo subito. In questa seconda parte di Givers Gain, BNI Economia Collaborativa, c'è con noi Gianluca Barlotti, che è un consulente web marketing. Ben arrivato Gianluca. Che cos'è il consulente web marketing? Beh, il consulente web marketing è quel professionista che, utilizzando tutti quelli che sono gli strumenti che il web ci dà a disposizione, fa sì che aumenti la visibilità, il numero dei clienti e il fatturato delle aziende, e direi che oggi abbiamo parecchi strumenti che possono aiutare le aziende. E oggi senza web non si può fare nulla fondamentalmente. Sì, io dico sempre una cosa, che se uno non è sul web, non è ben posizionato, è brutto dirlo, ma non esiste, perché il telefono ormai fa parte di noi stessi, quindi tutte le persone, tutti i potenziali clienti, tutti i clienti, se hanno bisogno di un prodotto, di un servizio, di un'informazione, aprono Google e si vanno a cercare le informazioni. Se ci sei, attiri attenzione; se non ci sei, l'attiri il tuo concorrente. Gianluca ci ha portato anche delle slide per dirci che comunque il sito web non basta, giusto? Sì, allora diciamo che il sito web è un po' come l'azienda sul web. Il problema è che se non ho le strade che portano i clienti alla mia azienda sul web è un problema. Posso avere una bellissima azienda, ma devo portare poi delle persone. Poi è chiaro, il sito deve essere, assolutamente ci deve essere, è chiaro, ma deve essere accogliente, deve avere tutte quelle che sono le informazioni che poi incuriosiscono il cliente a farci delle domande. Come è cambiato il mondo delle imprese con 2 anni di pandemia e ancora una situazione abbastanza complicata? Beh, allora diciamo che in questi 2 anni abbiamo capito che la tecnologia ci è venuta in soccorso. Pensiamo ad esempio alle scuole, cioè senza tecnologia la DAD magari non è stata splendida, però comunque senza sarebbe stato molto peggio. Quindi, e poi anche la consapevolezza è cambiata delle aziende, cioè si è capito che se oggi cerco un'informazione e ad esempio non mi posso muovere, come era nel periodo di Covid, vado su internet e posso comunque parlare con la mia gente, con la mia azienda, con i miei clienti, con tutte le persone che magari prima incontravo, e quindi c'è più sensibilità, cioè le aziende stanno capendo che il web è una strada da presidiare assolutamente. È cambiato qualcosa invece in base al costo dell'energia, del carburante, le materie prime? Beh, allora, pensiamo una cosa, cioè quanto costa mandare in giro oggi un agente di commercio? Magari è meglio fare un'azione dove avvicini i potenziali clienti tramite il web, prendo appuntamenti e quindi sono, diciamo così, clienti caldi, e poi mando la gente. C'è un'ottimizzazione dei costi e quando arrivo dal mio potenziale cliente mi sta aspettando. Prima magari potevo, fino a qualche anno fa, mandarlo in giro a suonare dei campanelli. Oggi andare in giro a suonare dei campanelli non è effettivamente la soluzione ideale. Quindi il web ci aiuta moltissimo e tecnicamente creo delle lead, cioè dei clienti che sono interessati e quindi di conseguenza sono anche vogliosi di incontrarmi per avere delle risposte. Torniamo alle slide, perché hai parlato dell'importanza di essere nel web. Lì vediamo sulla destra di questa slide Google.
Però quando io vado a cercare la pizzeria o il ricambio d'auto o qualsiasi professionista o azienda, Google ne mette 100, 1000, 1 milione. Giusto. Quanto è importante essere al punto giusto, al momento giusto? Allora, dobbiamo secondo me dividere il web in 2 macro aree. La prima è la parte di Google, giustamente, dove vanno tutti i clienti, tutti i potenziali clienti che hanno già bisogno di una cosa. Cioè, l'hai detto tu adesso, se cerchiamo un ristorante è perché magari vogliamo andare a mangiare, se cerchiamo un gommista forse è il momento di cambiare le gomme, se, non so, ad esempio col super bonus 110 voglio qualche informazione, magari cercando su Google atterro su un commercialista che gestisce tutta la burocrazia o un ufficio dedicato, è chiaro che prende la mia attenzione. Quindi lavorare bene su Google per essere nelle prime posizioni è fondamentale. Cioè il sito è come una macchina senza benzina, può essere bellissima ma non fa tanta strada. Quindi la cosa importante è lavorare con un buon sito, lavorare con delle campagne specifiche, perché vedi il discorso qual è? Sito che poi deve essere continuamente aggiornato, perché se è fermo lì da 2 anni e dicono questa azienda non esiste più. È vero, assolutamente, è proprio questo, cioè quindi noi dobbiamo proprio pensare come la nostra azienda sul web e quindi dobbiamo intercettare su Google facendo campagne specifiche, perché vedi Maurizio, io cosa faccio? A volte vado in delle aziende che sono bellissime, quando entri però, se vado su Google sembrano, non dico chiuse, però quasi disabitate, è un problema, soprattutto in un mondo come quello che è vicino a noi, che è fatto da microimprese, cioè persone che lavorano 12, 13, 15 ore al giorno e poi su Google non si trovano. Ecco, su Google è fondamentale esserci, essere ben posizionati, perché qui abbiamo già il cliente che ha il portafoglio in mano, deve solo decidere a chi dare i soldi, perché l'esigenza ce l'ha già. Cose diverse i social. Ecco, spesso l'azienda o il professionista si sveglia e dice ma io adesso faccio una campagna social. È differente da essere sul sito web e su Google, no? Bravissimo, perché abbiamo detto che... Poi i social sono differenti anche loro. Anche loro, esatto, hanno anche chiaramente un target Fra diverso. TikTok e Facebook. Assolutamente. Allora, per quel che riguarda Google abbiamo detto andiamo a intercettare già un'esigenza. Invece sui social cos'è che facciamo? Andiamo a farci conoscere a una persona che ad esempio è nel divano col tablet, che può essere o l'imprenditore o il ragazzo o la casalinga o chiunque sia, che in quel momento passa, io vorrei dire qualche minuto, ma in realtà qualche ora sui social e magari io mi faccio conoscere. Quindi esce il mio post dove evidenzio qual è il vantaggio di venire da me piuttosto che andare da un concorrente. È chiaro che sparo più sul mucchio, perché mentre su Google vado a intercettare una persona che ha già bisogno, sui social mi devo far conoscere, mi devo fare scegliere, mi devo fare apprezzare e magari non in quel momento ha bisogno, però comincio a fare, come si dice, brand, cioè comincio a far conoscere nel mio territorio campagne sponsorizzate. Perché dico campagne sponsorizzate? Perché per un certo periodo Facebook ci ha permesso di fare dei post che vedevano i nostri amici. Adesso Facebook ha capito che, come Instagram, come tutti i social, che le sponsorizzate costano e quindi per questi grandi, diciamo così, per questi grandi brand è un guadagno. E quindi se uno posta una cosa nel proprio profilo dice ma come mai non l'ha vista quasi nessuno? Perché solo il 7, 8, 10% dei miei amici interessati a quella cosa vedrà quel post. Per quello che se ho un'attività non è sufficiente che faccia una foto al mio prodotto e poi lo metto sui social, perché non lo vedrà praticamente nessuno. Gianluca, quanto è importante oggi essere seguiti da un consulente con questa miriade di offerta? Una volta esisteva la televisione, il giornale e la radio. Oggi abbiamo sentito, le opzioni sono moltiplicate, differenti fra loro, ma a volte complementari. Allora, dobbiamo dire 2 o 3 cose. La prima è sicuramente che sul web ci sono tutte le soluzioni. Cioè un'azienda, se è su Google, fattura di più, ma se c'è in un certo modo. Se è sui social, fattura di più, ma se c'è in un certo modo. Cosa intendo? Intendo un progetto che abbia un obiettivo da raggiungere in un determinato tempo, geolocalizzato nell'area che mi interessa. Cioè, per assurdo, siamo a Faenza, è inutile che se cerco pizzeria su Google esca una pizzeria di Napoli, fanno la pizza buonissima, però è difficile che ci vada. Un po' scomodo, insomma. È un po' scomodo, quindi è importante non buttare i soldi, quindi bisogna cogliere le opportunità anche in base, faccio un esempio, se io ho un'azienda e
con un prodotto ho un margine molto grande, quindi quel prodotto mi fa molto guadagno, avrò anche lo spazio per fare pubblicità. È inutile che pubblicizzi tutto, perché se ad esempio, non so, sono un'azienda che stampa, i biglietti da visita li stampo per fare un favore ai miei clienti, ma ad esempio guadagno molto nelle auto, non so, personalizzate ed aziendali, è chiaro che se investo per fare i biglietti da visita e molti mi chiedono solo i biglietti da visita, io andrò in perdita. Sembra una piccola cosa. Oppure investo molto su una singola parola, che ne so, facciamo smaltimento, oppure facciamo rottamazione. Ecco, magari rottamazione è di auto, ma c'è anche la rottamazione edile. Magari sono un'impresa edile, mi chiamano tutti per demolire l'auto. Ecco, vuol dire buttare via i soldi. La regia ci ha passato questa slide, le categorie che gestisco, ci sono più o meno tantissime attività, quindi tutte le situazioni aziendali, le aziende, i professionisti trovano una soluzione sul web o c'è qualcuno che assolutamente non è consigliato? No, nel web tutte le aziende, che sia il commercialista, un avvocato, una farmacia, una parafarmacia, una palestra, perché? Perché tutte queste aziende hanno qualcosa che li differenzia dai loro competitor e se sul web non c'è, sarà difficile che io li avvicini. Cioè, visto che il web è l'unico strumento che abbiamo in tasca tutti, siamo collegati sempre, perché non presidiarlo? Hai detto la farmacia prima. Allora, la farmacia, dice, vabbè, è un ruolo istituzionale la farmacia, no? Volevo dire anche il medico, per dire. Esatto, quindi allora, però oggi le farmacie, non dico che sono, voglio dire, quasi dei negozi di estetica, ma insomma hanno qualsiasi tipo di prodotto, alcune sono specializzate sull'omeopatia, altre su determinati servizi. Quindi differenziare. Assolutamente, cioè, ci sono tantissime persone che attraversano una città per andare in quella farmacia perché c'è una persona che li ascolta, c'è una persona che negli anni si è conquistata la fiducia, c'è una persona che mi dà un servizio che un'altra farmacia non mi dà, però se non c'è sul web sarà difficile fare anche nuovi clienti. Ricordiamoci che le nuove generazioni partono proprio dal web perché sono nativi digitali, quindi andiamo noi sul web che non siamo nativi digitali, figuriamoci le nuove generazioni. In questi quasi 11 minuti abbiamo parlato del consulente web marketing, abbiamo avuto il piacere da Gianluca Barlotti di una piccola lezione utile a tutti, però adesso dobbiamo parlare di Gianluca Barlotti in questo minuto e mezzo e del suo staff. Allora, noi chiaramente operiamo a livello nazionale perché abbiamo 50 uffici, nel caso la mia sede è comunque a Cesena e io opero Faenza più 50-60 km, c'è uno staff chiaramente che segue sia ingegneri informatici che webmaster per la creazione dei siti, delle campagne, dei report perché seguiamo i nostri clienti al 100%. Una cosa che mi interessa molto e che è passata anche nelle slide è Gianni Morandi e Giovanotti che cantavano. No, non è ancora passata, ecco, la teniamo passerà, per ultima. Perfetto, che passerà, che appunto apri tutte le porte perché tutte le porte del web devono fare entrare persone. Dico sempre, se sei un imprenditore fatti alcune domande, cioè il mio sito mi sta portando clienti nuovi, il social, i vari social mi stanno facendo fatturare di più in azienda, sto aumentando il fatturato con queste nuove tecnologie? Se la risposta è sì, perfetto, se la risposta è vorrei di più oppure non mi porta nulla, allora è meglio magari che chiami Gianluca Barlotti, la consulenza è gratuita e vedremo di fare un piano che troverà sicuramente la soddisfazione del cliente. Abbiamo visto appunto questa slide, siamo un team di professionisti e il finale l'abbiamo tenuto proprio per ultimo con Apri tutte le porte con Giovanotti e Gianni Morandi. Grazie Gianluca Barlotti, più che altro per la lezione che ci hai fatto, che è utile veramente a tutti per capire le differenze e anche per andare a indirizzare le proprie risorse per essere vivi, presenti e chi non è in rete fa un po' fatica. Grazie a tutti. Buona serata a tutti, arrivederci.